Aumentando la pena nel minimo edittale consentiamo quindi di evitare di ottenere troppi sconti che sostanzialmente ti impediscono poi di andare in carcere. Ecco, in questo modo, con questo nuovo strumento, diamo una risposta anche in maniera netta a chi decide di venire al nostro paese, magari per fare certe cose. Un messaggio quindi ai ladri trasfertisti e alle bande specializzate, protagonisti per buona parte dell'escalation che si sta registrando sui territori. Eccola la stretta del governo contro chi entra nelle case e nei negozi, una serie di misure che Andrea Ostellari, sottosegretario alla giustizia, anticipa davanti al popolo di Furtincorso, l'associazione che da quasi 10 anni si occupa di sicurezza condivisa. A Santa Caterina a Treviso ci sono anche sindaci, Mario Conti in testa, prefetto, i vertici delle forze dell'ordine. Sullo sfondo i decreti sicurezza in cantiere, dove si prevede un ritorno alla procedibilità d'ufficio, in altri termini il superamento della riforma Cartabia. In materia di furti aggravati, quindi anche i borseggi, non ci sarà più bisogno della querela, i cittadini quindi saranno in qualche modo meno oberati. E ancora si prevede la non iscrizione automatica nel registro degli indagati per chi si difende in casa e a proposito di indagini si allargano le maglie per gli inquirenti. Il colpevole potrà anche essere arrestato in flagranza differita cosiddetta, cioè entro le 48 ore da domani le forze dell'ordine potranno, attraverso gli strumenti tecnologici, trovare le immagini, individuare il soggetto e arrestarlo. L'obiettivo immediato è quello di invertire una tendenza, quella di non denunciare. Christian Demma, presidente di Furtincorso, lo chiama sommerso. Entra nello specifico, in rappresentanza dei commercianti del centro, Nicoletta Piovesan di Veneto Imprese Unite. Perché poi noi altri non solo subiamo il danno, ma anche la mancanza di lavoro successiva. La gente ha paura e non viene più nei negozi, nei centri storici. Hanno paura di frequentare determinate vie. Non è una percezione, è una realtà. Di fronte agli impegni dell'esecutivo, a questo punto sono diversi i nodi al fazzoletto. Praticamente quasi tutto quello che si chiedeva, no? Quindi soddisfatti a dir poco. Ovviamente poi sentire le parole del senatore che si è sulla stessa lunghezza d'onda anche di quello che vogliono i cittadini fa sempre ben sperare, fa stare un po' più sereni. Non è che da stasera è tutto risolto, ma già che ci sia l'idea di andare avanti e proseguire con un iter, tante cose insomma.